La pioggia battente, un camioncino della Nettezza Urbana che entra nell'inquadratura, svolta a destra e poi scompare, il traffico scarso nella strada sullo sfondo, siamo sotto al ponte Morandi. Fate attenzione a quest'ombra che appare nel cerchio, è l'ombra proiettata dal ponte. Improvvisamente quell'ombra comincia a ritirarsi, è il ponte che sta crollando e un attimo dopo, infatti, lo si vede nelle immagini. Altra inquadratura, ancora pioggia battente e un operaio che correndo attraversa la strada, una spazzatrice svolta a sinistra per rientrare nel deposito, due lampi di luce, poi si vede il ponte cadere. Nella nube di polvere si vede un uomo, forse un operaio della municipalizzata dei rifiuti. Quello che resta quando la polvere si dirada sono cavi d'acciaio, tondini di ferro e blocchi di cemento, tra i quali, in alto, spaventato, si muove un gattino. Allora, alla fine il sindaco di Pescara, Marco Alessandrini, ci ha dato la possibilità di svolgere questo concerto, nonostante si sia dissociato dall'idea di farlo, per via di quello che è accaduto a Genova, per via del lutto nazionale che è stato proclamato oggi. Quindi lo ringrazio e vorrei dire una cosa prima di iniziare, che ognuno deve avere la possibilità di metabolizzare e di affrontare un giorno come questo a suo modo. Per quanto mi riguarda, piuttosto che stare in silenzio, preferisco parlare, preferisco cantare, preferisco ballare, preferisco soprattutto gridare, perché io credo che noi siamo stati in silenzio a contare i morti per molto tempo, troppo tempo. Da 70 anni a questa parte, tutto quello che è accaduto, ho riflettuto su una cosa che è sempre molto, molto semplice: dare la colpa di tutto quello che accade ogni volta che c'è un disagio, ogni volta che avviene una tragedia come quella che è successa qualche giorno fa a Genova. È semplice dare la colpa a chi ci governa, dare la colpa alla politica. Io credo che la colpa sia soprattutto nostra, soprattutto mia, soprattutto vostra. Perché non alziamo mai la testa, non alziamo mai la voce, non ci facciamo mai sentire. Allora, siccome i nostri governatori sono stati messi lì da noi, li paghiamo noi, li manteniamo noi, e noi abbiamo anche il dovere e il diritto di buttarli giù dalla sedia quando c'è qualcosa che non va. Quindi, per quanto mi riguarda, oggi io mi sento la colpa di tutto quello che è accaduto da 70 anni a questa parte, in questo paese, anche quando non ero nato. E in una giornata come questa di lutto nazionale, per il rispetto dei morti che ci sono stati, io voglio cantare, voglio gridare. Anzi, invito il sindaco al prossimo concerto, personalmente sarà mio gradito ospite se lui lo vorrà. Ragazzi, osserviamo soltanto un minuto di silenzio.